Ciao amici e amiche del segno del cancro, io sono Angela e questo è Exoteric World ed è così che mi trovate sui social. Questo è l'oroscopo lunare motivazionale che vi darà dei suggerimenti e vi aiuterà a trovare la spinta giusta per affrontare il periodo dal 19 gennaio al 1 febbraio, dove troveremo la luna piena in Leone. Vi ricordo che è una stesa generica, prendete solo ciò che vi risuona di più e se volete potete integrarla con il vostro segno lunare. In descrizione trovate le recensioni dei mazzi usati e i link per acquistarli. Vi invito a iscrivervi e abbonarvi al mio canale per sostenere il mio lavoro. Vi ringrazio moltissimo se lo farete o lo avete già fatto. E adesso partiamo con la lettura. Innanzitutto accendiamo la nostra luna. Prima di ascoltare gli oracoli, capire a livello astrologico cosa ci porterà questa luna piena in Leone. Sono energie molto forti, di sicuro a favore abbiamo una bella carica di ottimismo, di creatività, di buone idee, desideri che si realizzano e anche problemi che si risolvono o comunque si avviano verso il miglioramento. Ottimo momento per promuovere progetti, per sfruttare il proprio fascino, le proprie capacità, per un nuovo lavoro, relazione o viaggi e divertimento. Di contro, visto che le emozioni saranno molto forti, alcune possono creare tensione, conflitti, difficoltà di comunicazione, quindi quando c'è magari eccessiva ambizione, anche calo della forza, bisogno di attenzione, egoismo, eccetera, allora quindi vuol dire che alcune cose devono essere gestite, meglio, quindi di usare, le proprie energie con parsimonia. Soprattutto quelle che sono le emozioni, più forte in eccesso. La prima carta ci fa una specie di fotografia sul vostro momento presente e quindi quello che andiamo ad analizzare noi in questa lettura, intorno al 19, gennaio. A che punto vi trovate e effettivamente che cosa vuole dirvi questa carta? Bellissima, prendere la luna, vuol dire che è un ottimo momento proprio in questi giorni per cercare di utilizzare il potere di attrazione ed effettivamente possono esserci delle cose molto belle, stimolanti, di ispirazione, nuovi incontri, conoscenze o appuntamenti interessanti, anche flirt, perché no, può esserci una nuova storia romantica per alcuni, per altri conoscenze comunque interessanti e stimolanti di ispirazione per voi, quindi incontri per amicizie, divertimento, nuove conoscenze e anche nuove esperienze da vivere, da assaporare, quindi lasciarsi andare e dare o darsi la possibilità di vivere con intensità questi eventi e queste esperienze, quindi in un certo senso partiamo già abbastanza bene per voi. Ovviamente le varie indicazioni possono avere a che fare con più situazioni, in vari ambiti della vostra vita, magari a livello intuitivo cercate di capire a cosa si riferiscono nello specifico. Questo in senso generico vuol dire che nelle varie relazioni, sia di amicizia, sia sentimentale, sia familiare, comunque è un buon momento, che poi certe conoscenze possono essere stimolanti e utili per questioni lavorative, economiche, per nuovi progetti, assolutamente sì, vale anche questo. Dollaro d'argento ci fa capire che alcune cose sono un po' più incentrate sul benessere, sulla prosperità, sui traguardi raggiunti, anche sui desideri che entrano nel campo delle possibilità, quindi incominciano a muoversi o finalmente si sbloccano da situazioni precedenti in difficoltà. Quindi ci sono energie, cioè entrano energie di abbondanza e un'altra riflessione che ci dà questa carta è
sul gestire e con cura, con attenzione il nostro denaro o ciò che si possiede. Quindi, come vedete, ritorniamo un po' a quello che ci stavamo dicendo, di portare comunque equilibrio in noi stessi, nelle nostre emozioni, in quello che facciamo e in questo caso anche nelle cose che abbiamo a disposizione, proprio a livello pratico, materiale ed economico. La luna blu ci dice che, infatti parla di manifestazione, quindi ci dice di un momento propizio e l'abbiamo visto, quindi un momento propizio per stabilire anche obiettivi che siano nuovi o che probabilmente qualcosa che abbiamo lasciato nel cassetto, quindi finalmente c'è la possibilità di cogliere delle opportunità, anche degli eventi inaspettati. Di sicuro qualcosa che ci può permettere di uscire dalla nostra zona di comfort. Ricordo sempre che quando si ha la possibilità di iniziare una cosa nuova, o di agire in un certo modo, e quindi in questo caso di uscire dalla zona di comfort, siamo noi che dobbiamo uscire e quindi cogliere un'opportunità, noi dobbiamo essere, diciamo, in grado, pronti di andare a coglierla. Queste carte ci stanno già dicendo che ci saranno queste opportunità e che quindi poi spetta a noi prenderle. Adesso andiamo a vedere cosa vogliono dirvi gli con l'oracolo dello sciamano. Le carte estratte da questo oracolo. Troviamo l'immobilità, molto particolare come carta perché spesso uno può pensare che le cose sono bloccate, sono ferme, questo è un oracolo effettivamente, quindi ha il suo significato che va al di là di certe considerazioni. Ci parla di una qualcosa che ha bisogno di tempo per maturare, quindi se alcune cose sono ferme, procedono in modo lento, allora lì bisogna capire e riflettere se veramente alcune cose devono procedere in modo lento, allora quindi dobbiamo andare avanti, avere pazienza e proseguire in un certo modo. Se invece ci sono dei blocchi, ecco, allora lì bisogna capire se c'è un blocco che non deve essere combattuto o che abbiamo tentato in vari modi, in vari passaggi nella nostra vita di combattere quella cosa e non ci siamo riusciti, forse lì dobbiamo riflettere attentamente e cercare di capire che magari quella cosa non può essere risolta, ma deve essere lasciata andare. Diciamo, lo so, insomma, è un modo abbastanza vago, però può voler dire che se in una relazione alcune cose procedono sempre nello stesso modo e che non ci soddisfano, può essere veramente difficile che ci sia un vero e proprio cambiamento, soprattutto se alcune cose procedono da tantissimi anni. Questo dipende poi sempre dal libero arbitrio, dalla nostra volontà, eccetera. Nelle relazioni le cose si complicano e quindi bisogna fare molta attenzione. Se invece è un qualcosa che riguarda a livello esterno, un proposito, un progetto, un'idea che volete realizzare, allora magari appunto sapete benissimo che avete maggior tempo per realizzare e quindi un blocco non è un qualcosa di totalmente negativo, magari può essere positivo per cercarvi di dare la possibilità di fare altro o di razionalizzare meglio su alcune cose, di pensare come procedere. E poi effettivamente, infatti questa carta arriva a dirvi che il risultato comunque c'è, basta impegnarsi. La raccoglitrice ci invita a cogliere abbondanza, cioè disponibilità di ciò che ci serve, è come se qualcosa fosse già presente nella vostra vita e allora si deve solo raccogliere quell'opportunità, si deve raccogliere quello che magari noi già sappiamo oppure abbiamo già le
indicazioni giuste, forse le stiamo ignorando o stiamo aspettando, quindi in qualsiasi circostanza già c'è qualcosa che deve essere raccolto. Per altre cose che hanno bisogno di tempo abbiamo visto che poi quando le cose saranno mature potranno essere raccolte. Poi infine abbiamo il giaguaro. Secondo me questa carta fa riferimento al coraggio, alla sicurezza, al muoversi in silenzio, cercare di esplorare oltre i muri che ci imprigionano, quindi abbiamo visto di uscire dalla nostra zona di comfort, dalla solita routine quotidiana, cercare anche di superare i limiti, i confini e di non aver paura di andare oltre, di avventurarsi nel mistero, di lasciarsi andare e di indagare l'ignoto. Magari è proprio lì che grazie al recupero del nostro istinto, di quello che sappiamo noi interiormente, ci darà la possibilità di muoversi con maggior certezza e sicurezza. Si conclude qui la lettura, vi ringrazio per avermi seguita. Se volete in alto a destra trovate il logo per iscrivervi al canale, mentre in basso trovate le schermate per vedere il vostro oroscopo mensile e quello settimanale. Alla prossima, vi auguro una buona luna, ciao!